Carmelo e Valentina, siete venuti a celebrare il matrimonio, senza alcuna costituzione, in piena libertà, e consapevoli del significato della vostra decisione? Sì. Io, Carmelo, a quel bodè Valentina, non è mia sposa. Io, Valentina, a quel bodè Carmelo, non è mia sposa. Con la grazia di Cristo prometto di essere fedele sempre. Con la grazia di Cristo prometto di essere fedele sempre. Mi amarti e orarti i piccoli della mia vita. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti